Una buona nonna mia mi disse, non ci mettere, come si dice, non ci mettere a cadere, capelli di scarpe e qua via. Cazzo ridi? Non Dice, capito. non parla di scarpe, no, come cazzo mi ha Ho ascoltato? detto, volando nonna mia, ha detto, non ci, come si dice, non ci mettere di scarpe avanti i capelli di scarpe e via. Questo è bello però. Però perché? Che significa proprio? Significa- Don't put your shoes in front because you lose the shoes and the road. Yeah. I don't get it though. E Perché? significa, per dire, diciamo che facciamo un business deal, facciamo un ristorante insieme. No, non sa mai. Ma Però non sì. sa mai, grazie a Dio. Ma diciamo facciamo un ristorante insieme. Partner. Tu sei un poco, come si dice qua? Strano, shady. Oh, ci vede per le Ci scarpe. vede pure le scarpe, Yeah, parli. così parla